Applausi Che è originale per Omole e violoncello E organ Naturalmente io So suonare con il flauto Quindi lo facciamo nella versione Ma è il simbolo Di questa serata Un anno fa Ci siamo incontrati Con Jonathan Siamo diventati grandi amici Perché Jonathan cercava Il violoncello più bello del mondo Io gli ho detto devi andare La Francesca di Sorote Per combinazione Per combinazione Lui ha acquistato il violoncello Il giorno di Santa Cecilia Allora quest'anno abbiamo voluto ricordare Questo bel momento Perché lui era felice Fino alle lacrime Quando ha sentito il violoncello del marino E sono conosco anch'io A dire questa cosa perché Poi si è smosso il film mondo Perché loro vengono dall'altra parte del pianeta E sono entusiasti Di poter suonare Questa è un bellissimo pezzo Di un autore veneziano Domenico Ok Ok Alessandro Domenico Domenico Grazie. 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 Grazie.